Trisaggio alla Santissima Trinità, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Per il segno della Santa Croce e dei nostri nemici, liberaci Signore e Dio nostro, fare il segno della Croce, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Sia benedetta la Santa e Invisibile Trinità, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. O Dio, vieni a salvarmi. Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Atto di Contrizione Amorosissimo Dio Trino e Uno, Padre, Figlio e Spirito Santo, nel quale credo, in cui spero, che amo di vero cuore. Conosco che essendo voi mio padre non vi ho amato, essendo mio Redentore vi ho disprezzato, essendo mio Benefattore non vi ho corrisposto, ma ora pentito dei miei errori, confesso il gran torto che vi ho fatto e propongo fermamente di non peccare e di amarvi sopra ogni cosa, perché siete infinitamente buono e degno di essere amato. Perdonatevi, oh mio Dio, l'abuso da me fatto della vostra grazia. Spero che per l'intercessione di Maria Santissima mi congederete ciò che vi domando così sia. Inno Tu sei la mia unica felicità, il mio tesoro e la mia gloria. Fa che giammai mi separi da te, affinché possa lodarti in eterno. Amen. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga al tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave, oh Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori. Adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Santo, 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 signore Dio dell'universo, i cieli e la terra sono pieni della tua gloria. Gloria al Padre, gloria al Figlio, gloria allo Spirito Santo. Santo, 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 signore Dio dell'universo, i cieli e la terra sono pieni della tua gloria. Gloria al Padre, gloria al Figlio, gloria allo Spirito Santo. Santo, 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 signore Dio dell'universo, i cieli e la terra sono pieni della tua gloria. Gloria al Padre, gloria al Figlio, gloria allo Spirito Santo. Santo, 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 signore Dio dell'universo, i cieli e la terra sono pieni della tua gloria. Gloria al Padre, gloria al Figlio, gloria allo Spirito Santo. Santo, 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 signore Dio dell'universo, i cieli e la terra sono pieni della tua gloria. Gloria al Padre, gloria al Figlio, gloria allo Spirito Santo. Santo, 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 signore Dio dell'universo, i cieli e la terra sono pieni della tua gloria. Gloria al Padre, Gloria al Figlio, Gloria allo Spirito Santo. Santo, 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 Signore Dio dell'Universo, i Cielo e la Terra sono pieni della tua gloria. Gloria al Padre, Gloria al Figlio, Gloria allo Spirito Santo, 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 Signore Dio dell'Universo, I cieli e la terra sono pieni della tua gloria Gloria al Padre, gloria al Figlio Gloria allo Spirito Santo Santo, Santo, Santo Signore Dio dell'Universo I cieli e la terra sono pieni della tua gloria Gloria al Padre, gloria al Figlio Gloria allo Spirito Santo Orazione al Figlio Oh verità eterna Poiché esse è via per andare al Padre Verità per conoscerlo E vita per amarlo Concedici, ti supplichiamo Di giungere a Lui Di vederlo ed amarlo nella gloria Amen Padre nostro che sei nei cieli Sia santificato il tuo nome Venga al tuo regno Sia fatta la tua volontà Come in cielo e così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano E rimetti a noi i nostri debiti Come noi le rimettiamo ai nostri debitori E non ci indurre in tentazione Ma liberaci dal male Amen Ave o Maria Piena di grazie Il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne Benedetta è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio Prega per noi peccatori Adesso è nell'ora della nostra morte Amen Santo, Santo, Santo Signore Dio dell'universo I Cieli e la Terra Sono pieni della tua gloria Gloria al Padre Gloria al Figlio Gloria allo Spirito Santo Santo, Santo, Santo Signore Dio dell'universo I Cieli e la Terra Sono pieni della tua gloria Gloria al Padre Gloria al Figlio Gloria allo Spirito Santo Santo, Santo, Santo Signore Dio dell'universo, i Cere e la Terra sono pieni della tua gloria. Gloria al Padre, gloria al Figlio, gloria allo Spirito Santo. Santo, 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 Signore Dio dell'universo, i Cere e la Terra sono pieni della tua gloria. Gloria al Padre, gloria al Figlio, gloria allo Spirito Santo. Santo, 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 Signore Dio dell'universo, i Cere e la Terra sono pieni della tua gloria gloria al padre gloria al figlio gloria allo spirito santo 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 signore dio dell'universo i cieli della terra sono pieni della tua gloria gloria al padre gloria al figlio gloria allo spirito santo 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 signore dio dell'universo i cieli della terra sono pieni della tua gloria gloria al padre gloria al figlio gloria allo spirito Santo, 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 Signore Dio dell'Universo, i Cielo e la Terra sono pieni della tua gloria, gloria al Padre, gloria al Figlio, gloria allo Spirito Santo. Santo, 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 Signore Dio dell'Universo, i Cielo e la Terra sono pieni della tua gloria, gloria al Padre, gloria al Figlio, gloria allo spirito santo orazione allo spirito santo o amore divino infonti nei nostri cuori il tuo amore affinché possediamo la carità arricchisci le anime nostre di doni e virtù per lodarti e amarti nella gloria amen padre nostro che sei nei cieli sia santificato il tuo nome venga il tuo regno sia fatta la tua volontà come in cielo e così in terra dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come noi le rimettiamo ai nostri debituri e non ci indurre in tentazione ma liberaci dal male amen avio maria piena di grazia il signore è con te tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno gesù santa maria madre di dio prega per noi peccatori adesso è nell'ora della nostra morte amen santo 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 signore dio dell'universo i cieli e la terra sono pieni della tua gloria gloria al padre gloria al figlio gloria allo spirito santo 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 signore dio dell'universo i cieli e la terra sono pieni della tua gloria gloria al padre gloria al figlio gloria allo spirito santo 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 signore dio dell'universo i cieli e la terra sono pieni della tua gloria gloria al padre gloria al figlio gloria allo spirito santo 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 signore dio dell'universo i cieli e la terra sono pieni della tua gloria gloria al Padre, gloria al Figlio, gloria allo Spirito Santo. Santo, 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 Signore Dio dell'Universo, il cielo e la terra sono pieni della tua gloria. Gloria al Padre, gloria al Figlio, gloria allo Spirito Santo. Santo, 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 Signore Dio dell'Universo, il cielo e la terra sono pieni della tua gloria. Gloria al Padre, gloria al Figlio, gloria allo Spirito Santo. Santo, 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 Signore Dio dell'universo, i ciro e la terra sono pieni della tua gloria. Gloria al Padre, gloria al Figlio, gloria allo Spirito Santo. Santo, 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 Signore Dio dell'universo, i ciro e la terra sono pieni della tua gloria. Gloria al Padre, gloria al Figlio, gloria allo Spirito Santo. Santo, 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 Signore Dio dell'universo, i ciro e la terra sono pieni della tua gloria. Gloria al Padre, Gloria al Figlio, Gloria allo Spirito Santo. Santo Dio, Santo forte, Santo immortale, liberaci Signore da ogni male. Santo Dio, Santo forte, Santo immortale, liberaci Signore da ogni male. Santo Dio, Santo forte, Santo immortale, liberaci Signore da ogni male. Placa, oh Signore, la Tua ira, la Tua giustizia e il Tuo rigore. Dolce Gesù della mia vita, misericordia Signore. Placa, oh Signore, la Tua ira, la Tua giustizia e il Tuo rigore. Dolce Gesù della mia vita, misericordia Signore. Placa, oh Signore, la Tua ira, la Tua giustizia e il Tuo rigore. Dolce Gesù della mia vita, misericordia Signore. Antifona Ti confessiamo, lodiamo, benediciamo con tutto il cuore. O Padre increato, oh Figlio unigenito, oh Spirito Santo paraclito, santa ed invisibile Trinità, a Te sia gloria nei secoli dei secoli. Amen. Orazione Signore Dio, uno e trino, dacci continuamente la Tua grazia, la Tua carità e la comunicazione di Te stesso, affinché Ti amiamo e glorifichiamo nel tempo e nell'eternità. Dio Padre, Dio Figlio, Dio Spirito Santo, un solo Dio per tutti i secoli dei secoli. Amen. Questa preghiera era frequentemente recitata da Madre Speranza di Gesù nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Grazie a tutti.